senza fine non un attimo ma un respiro con gli spiriti appresso colti a riprenderti riprendendo a dipingere le tue cellule tra un'idea messa in bocca o regista qualunque o rimessa al tuo amato nino al quale chiedevi severino il là di tua poesia è senza fine la fine dell'amato botero di cine città vitellone riminese dell'aristocrazia romana maestro danni ricostruiti nel villaggio dei balocchi da quando imparasti a guidare una giulietta odor di gelsomina hai preso la lontano la strada dei ricordi mentre la nave va la voce della luna forte parlerà nei secoli come l'affresco del tuo circo tratteggiato in vita d'artista